Amico tempo, amico tempo, non mi aspettare, dell'eterno sei tu il servo, non sei padrone di un sol momento in questo spazio che non ha senso, non ha fine, non ha principio, non ha futuro, non ha passato e se ha un presente presto ti sfugge e ti ritorna assente. Amico tempo, non mi aspettare, cammino con te senza più lesinare quell'ora che per me fermavi, incontrerò i giorni e le notti più buie e non sarà l'alba, non sarà il tramonto a tingere del colore del fuoco, l'orizzonte che brucia nel pallore di un gioco. Amico tempo, non mi aspettare, se insieme a te dovrò digiunare di ciò che si nutre la vita, di ciò che si affanna a cercare l'uomo in terra, senza ferrarlo per mano, calpestandolo lungo la strada, disconoscendolo, se non è conforme a ciò che si vuole sol per regole o norme. Amico tempo, non mi aspettare, io ti ringrazio, ma non mi aspettare, saremo io e te a percorrere strade insieme per andare lontano, dove l'uomo anela poterci arrivare, ma credendo sia giusto, quel che grida la massa, non va più in là nemmeno di un passo. Amico tempo, non mi aspettare, solo con te io posso pensare d'essere quell'uomo senza alcun segno, che ebbe il coraggio di mettersi nudo davanti a se stesso, come a uno specchio e scoprire ciò che per lui era più vero, ed era diverso da come altri l'avevano commesso in quella vita ormai passata di senno. Amico tempo, non mi aspettare, con te io voglio camminare, ma ti prego non mi sfuggire, se non saprò tenerti il passo, e se affranto e stanco dovessi sentirmi, tendimi la mano per tenermi al tuo fianco, e quando saremo alla fine del viaggio, della mia anima te ne farò omaggio.